Auguro a tutti i napoletani un 2013 sereno, un 2013 con prospettive sempre migliori rispetto all'anno che ci lasceremo alle spalle. È stato un anno difficile, un anno duro, complicato, ma anche un anno di dignità di questa città. Un anno in cui i bambini hanno detto no alla camorra, un anno in cui ci siamo liberati dai rifiuti, un anno in cui Napoli è ritornata a essere protagonista nel mondo. Non ci vergogniamo più di essere napoletani quando andiamo fuori da Napoli, perché prima si parlava solo di rifiuti e di monnezza, oggi si parla di una città bella, protagonista nel mondo. I problemi sono tanti, sono tantissimi. È aumentata in me la solidarietà nei confronti di tutte le persone che stanno in difficoltà economiche, perché da sindaco vengo inseguito ogni giorno dai creditori dei debiti che l'hanno lasciato e ci hanno lasciato coloro i quali ci hanno preceduto. Quindi ci siamo trovati a essere amministratori nel momento peggiore della nostra città, come immagine, come problemi, come soldi. Quindi è quasi un miracolo laico governare per un anno e mezzo circa e oltre senza soldi. Quindi i problemi sono tanti, ce ne saranno ancora mesi e periodi difficili. Però non abbiamo licenziato una persona, garantiamo posti di lavoro, cerchiamo di preservare funzioni e servizi, abbiamo difeso la scuola pubblica, difendiamo i diritti, difendiamo la cultura e lotteremo soprattutto, questa è la maggiore garanzia che posso dare per il 2013, lotteremo H24, giorno, la sera e la notte, esclusivamente per l'amore enorme nei confronti di Napoli, un amore che è sempre fortissimo. Ed è un amore anche per le parti difficili e brutte della nostra città, perché non bisogna amare solo le cose belle, ma anche le cose difficili e dure proprio per migliorarle. Io mi auguro soprattutto un 2013 di amore e di serenità per tutti i napoletani.